Presentato a Palermo il cartellone 2013 del Blues and Wine Soul Festival, creatura del musicista e compositore agrigentino Gio Castellano, in programma per il Summer Circuit 2013 che si svolgerà dal 27 luglio al 31 agosto, una tournée di concerti gratuiti ospitati nelle piazze storiche e nei siti turistici più suggestivi di tutta l'isola e preceduti da degustazioni di grandi vini prodotti nelle cantine siciliane. Di scena insieme alle star della musica soul internazionale, oltre 10 band straniere che si alterneranno nel corso delle varie tappe, insieme ai 18 elementi della storica band di Gio Castellano. I concerti già in programma sono quelli di Giardini Naxos, Siracusa, Valle dei Templi di Agrigento, Porto Empedocle, Marsala, Città Europea del Vino 2013, Cefalù, Capo d'Orlando, Milo, Mazzara del Vallo e Salina. Nell'ambito della manifestazione saranno assegnati i premi Blues and Wine Award, sezione musica, vino e giornalismo, e la prima edizione dello European Blues and Soul Award, dedicato ai migliori musicisti del blues e del soul del vecchio continente. Fra le guest star della manifestazione figurano i chitarristi Junior Watson, Eric Guitar Davis, Rudy Rotta, l'armonicista Sugar Blue, Michael Baker, Brandon Fields, il chitarrista Matt Silva, il sassofonista Robbie Edwards e il percussionista peruviano Paolo La Rosa. Fra i cantanti Audrey Madison Turner, vedova del re, del rhythm and blues like Turner, e il soul singer statunitensi Cedric Ford e Gordon Metz. Ormai festeggiamo 11 anni, quindi 11 anni di grandi eventi, 11 anni di un circuito a tappe che ormai abbraccia tutta la Sicilia. Quest'anno soprattutto la tappa principale è Marsala. Marsala avrà 3 giornate bellissime che saranno sì di grandissima musica con ben 9 band su 2 palchi diversi, ma altre iniziative bellissime che legheranno soprattutto il nostro mondo del grande vino siciliano, della gastronomia, di giornate bellissime passate sul mare di Marsala, sulle isole Egadi, e la sera con i grandi concerti e con le grandi feste, soprattutto dopo i concerti. Quindi lì con il sindaco Giulia Adamo faremo sicuramente delle grandi serate. Come si è evoluto il concetto Blues and Wine in questi anni? Si è evoluto, devo dire, benissimo, perché adesso il festival è famoso nel mondo ed è l'unico festival che cita il sito italiano del turismo, che è www.italia.it, che ha alla voce i più bei festival di Italia. L'unico che cita per la zona Sicilia è il Blues and Wine Soul Festival. Quindi penso di poter dire che si è evoluto molto bene. Riteniamo che investire in cultura sia importante per il nostro territorio, allora quest'anno tanta musica, tanti eventi. Gio ormai è un cittadino marsalese, lo terremo con noi, si capisce. Marsala ha un'antica passione per la musica, per tutta la musica lirica, jazz, blues e vino comunque hanno un feeling particolare, e Marsala quest'anno è la città che è stata scelta in una selezione a rappresentare il vino europeo nel mondo, quindi è una soddisfazione per tutta la Sicilia.